Il mio cuore è angosciato e un sonnolento torpore opprime i miei sensi, come se avessi bevuto cicuta. Ho vuotata fino in fondo una coppa d'oppio solo un minuto fa, sprofondando nell'ete. Non è per invidia della tua felice sorte, ma per essere troppo felice della tua felicità, che tu, o driade della foresta, dalle ali leggere, in qualche radura melodiosa, verde di faggi e di ombre infinite, canti felicemente a piena gola tutta la gioia dell'estate. Oh, chi mi darà un sorso di vino che sia stato a lungo in fresco in una profonda fossa nella terra, di un vino che sa di flora e del verde della campagna e di danze e di canzoni provenzali e di assolata allegria. Oh, a me una coppa piena del caldo vino del sud, piena del vero, del rosso ippocrene, con bolle cristalline che ornano i bordi con perle di schiuma e la bocca tinge di porpora. Oh, se io potessi bere e abbandonare il mondo senza essere visto e con te scomparire nella foresta oscura. Svanire e dissolvermi per dimenticare per sempre quello che tu, fra le foglie, non hai conosciuto mai. L'abbattimento, la febbre e l'inquietudine della terra, dove gli uomini odono l'uno dell'altro i gemiti, ove la paralisi fa tremare gli ultimi melanconici capelli grigi, dove la giovinezza diventa pallida e spettrale e muore, dove il solo pensare riempie di dolore e di disperazione le palpebre di piombo, ove la bellezza non può serbare i suoi occhi lucenti e il nuovo amore struggersi per essi oltre un nuovo giorno. Via, via da qui, verso te voglio volare, non sul carro di Bacco e dei suoi leopardi, ma sulle invisibili ali della poesia, nonostante la mia torpida mente sia tarda e perplessa. Però con te, tenera è la notte, e chissà, forse la regina luna è sul suo trono, circondata da una miriade di fate stellate. Però qui non c'è altra luce che quella che giunge dal cielo, soffiata dalla brezza, attraverso verdi ombre e sentieri umidi e tortuosi. Non distingo quali fiori sono sotto i miei piedi, né quale soave incenso scende dai rami. Però, nella calda oscurità, indovino ogni profumo con il quale ciascun mese propizio dota il prato, la macchia, il silvestre albero da frutta, il candido biancospino e la pastorale eglantina, le piccole violette che presto sfioriranno nascoste tra le foglie, e la prima delle figlie di metà maggio, la giovane rosa muschiata, rorida di rosea rugiada, rifugio rumoroso dei moscerini nelle notti estive. Nell'ombra ascolto. Sono stato a lungo innamorato della benevola morte. L'ho invocata con nomi soavi nei versi meditati affinché portasse nell'aria il mio respiro silenzioso. Ora più che mai mi sembra bello morire, finire alla mezzanotte senza dolore mentre tu versi la tua anima intorno a questa estasi. Tu ancora vorresti cantare, però le mie orecchie saranno inutili per il tuo alto requiem trasformato in zolla. Non sei stato creato per la morte, uccello immortale. Nessuna generazione affamata ti calpesta la voce che ascolto in questa notte fuggitiva, fu ascoltata anticamente da imperatori e contadini. Forse la stessa canzone che si fece avanti nel triste cuore di Ruth, quando, presa dalla nostalgia della sua casa, piangeva in mezzo al grano straniero. La stessa che molte volte incantò, aprendo magiche finestre sopra la spuma di mari pericolosi,
nelle fantastiche terre delle fate. Questa parola è come una campana che rintocca per richiamarmi a te dalla mia solitudine. Addio, la fantasia non si può ingannare così bene perché essa ha fama, ingannevole spirito. Addio, addio, la tua triste elegia si perde attraverso i prati, sopra i ruscelli silenziosi. Risale per i declivi dei colli, per seppellirsi nelle profondità delle radure della valle vicina. Fu una visione o fu un sogno ad occhi aperti? Terminata è quella musica. Sono desto o sono nel sonno?